4, 3, 2, 1, vai, sinistra 3, lascia la 150, attenzione sconnessi, imposta destra 3, meno attenzione i buchi in uscita, 100, attenzione sconnessi, allo stop destra 6, vai, per sinistra 3, sale, per sinistra 6, per sinistra 6 ancora, 150, dosso su destra 4, lascia la 50, al verde imposta destra 4, lunga attenzione i buchi, in stai al centro, dosso attenzione si salta per sinistra 6, per sinistra 6 sfiora, 200, attenzione a ballamenti, occhio allo sconnesso destra 6, per destra 6 50, sinistra 6, per destra 5 meno, punto, tornante sinistro, lascialo in destra, sinistra 6, 50, destra 6, punto, imposta sinistra 5, intornante destro, viscido, stai tranquillo Fabri, 5 intornante destro, viscido, 50, sinistra 4, tienila, in destra 4, lasciala, viscida, per sinistra 3, tienila lunga, veloce, subito a destra 3, attenzione 50, sinistra 6, tienila, in destra 6, lasciala, in destra 3, attenzione, gira, punto, tornante sinistro, in sinistra 6, lunga, punto, tornante destro, per destra 4, punto, tornante sinistro, tornante sinistro, in sinistra destra 6, per sinistra 6 sfiora, subito a destra 3, diventa tornante, sinistra 5, tienila, per dosso, su destra 4, stai a destra, si salta, per destra 4 avvallamenti, attenzione, stai a destra, punto, sinistra 4, stai a centro, attenzione la griglia, in destra 4, in sinistra 4, lasciala, in chicane, entri a destra, 150, al garage, sinistra 5, per destra 5, chicane, sinistra 4, subito a destra 2, chiude in uscita, attenzione, in posta a destra 3, in sinistra 3, in destra 5 lunga, subito a sinistra 3, lunga in due tempi, punto, tornante destro, 3 lunga in due tempi, punto, tornante destro, in sinistra 6, per tornante sinistro, destra 5, per sinistra 6, per sinistra 5, in sinistra 4, diventa ritarda 3, chiude al giallo, ritarda a destra 3, chiude, in sinistra 4, in due tempi diventa più, destra 6, per in posta, tornante destro, tienilo, tornante destro, tienilo, in sinistra 6, 50 vista, sinistra 5, meno vai, per destra 4, punto, tornante sinistro, 100, al cartello molla, attenzione, tornante destro, sinistra 5, in destra 6, su fine prova, 5, destra 6, su fine prova, vai, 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 fermo, 3, 53.